Salve a tutti e benvenuti a questa nuova puntata di Soundtrack City. Benvenuto Massimo Privitera. Benvenuto Marco Testoni e benvenuti a tutti voi. Allora, oggi parliamo di un compositore che tu, caro Massimo, sei andato a trovare nel suo studio milanese poco prima della presentazione di un suo film dove ha lavorato appunto alle musiche, e sto parlando di 40 secondi di Vincenzo Alfieri, questa presentazione che si teneva all'interno della Festa del Cinema di Roma avvenuta a ottobre del 2025. Allora, ci parli un po' di Alessandro Bencini, questo compositore che ha già realizzato altre colonne sonore, no? Sì, Alessandro Bencini ha già composto una serie di colonne sonore, tra cui L'uomo sulla strada, Backstage, Dietro le quinte e Leopardi e Co., che è un film che uscirà a dicembre con Whoopi Goldberg, quindi anche una produzione internazionale. Allora, Alessandro Bencini sono andato a trovarlo nel suo studio milanese perché abbiamo parlato di questo film importante nella sua carriera e importante anche da un punto di vista proprio della narrazione dell'argomento che tratta. 40 secondi di Vincenzo Alfieri. Un film tratto da una storia vera, le 24 ore prima dell'accadimento tragico della morte di Willy Monteiro, avvenuta a Colleferro in provincia di Roma, nella notte romana del dicembre del 2020, in cui in 40 secondi questo ragazzo, questo giovane di 21 anni, fu brutalizzato da alcuni ragazzi che lo fecero morire proprio in 40 secondi. Allora, Alessandro Bencini ha curato la colonna sonora, ci racconterà proprio di questo processo creativo che ha proprio vissuto in pieno con questo film molto forte, un vero pugno allo stomaco, insieme al regista Vincenzo Alfieri, con la partecipazione straordinaria di due solisti storici del grande maestro Ennio Morricone, Gilles Dalbuttà al pianoforte e Luca Pincini al violoncello. Una colonna sonora che è già presente su Spotify e ci racconta proprio Bencini questo lavoro che l'ha colpito parecchio, l'ha toccato profondamente. Piccolo off topic, ma non più di tanto, di questa storia che ha colpito molto ovviamente chi abita a Roma, perché è stata una storia veramente tragica. Ne parla un podcast bellissimo anche, scritto da Cristian Raimo, l'amico Cristian Raimo, e da Teo Teardo invece, che ha firmato le musiche, che anche questo potete trovare nelle piattaforme digitali. E adesso però sentiamoci Bencini. Buona visione. Ciao a tutti, benvenuti su questa puntata di Soundtrack City, dove mi trovo in studio a Milano con Alessandro Bencini. Massimo, buongiorno. Buongiorno a te, caro. Grazie. L'abbiamo già introdotto con Marco Testoni e andiamo a parlare in questa intervista, a parte conoscere ancora meglio Alessandro Bencini, che io ho già intervistato su colonne sonore, ho recensito varie sue colonne sonore per l'appunto, ma andiamo a parlare di un film importantissimo, e diciamo che è il film forse più importante della tua carriera finora? Decisamente, sì. Vedi? Sì. Che è 40 secondi di Vincenzo Alfieri, sulla storia tragica, reale, di Willy Monteiro, che è morto all'età di 21 anni, pestato a morte a Colleferro in provincia di Roma, nel dicembre del 2020. Un film molto importante che va in concorso nella sezione Progressive Cinema della Festa del Cinema di Roma, e il 17 ottobre è uscita la tua colonna sonora, per l'appunto, per 40 secondi. Allora, raccontaci intanto la tua impressione quando hai visto per la prima volta le immagini del film. Ma tu hai scritto la musica prima? Ecco perché. Allora, in realtà la prima impressione è stato venire a conoscenza che avrebbero girato questo film e che l'avrebbe girato Vincenzo. Io Vincenzo ancora non lo conoscevo, e diciamo che grazie l'ho stalkerato, nel senso che grande desiderio di cimentarmi in una storia con questo peso, soprattutto nel genere drammatico, anche per poter dare qualcosa di concreto, e quindi ho preso contatti con Vincenzo, che all'inizio giustamente ha detto: tu chi sei? Abbiamo iniziato a parlare, a chiacchierare, e ho iniziato a scrivere dei pezzi da mandargli, e sono tutti rimasti poi nel film. Quindi ho scritto tanto prima di vedere le immagini, ho letto la sceneggiatura, e l'impressione è stata quella della necessità di raccontarla questa storia, la necessità di parlare di questa cosa, perché è un po' il lavoro degli artisti e dovrebbe essere anche quello. Soprattutto devi scrivere la musica, perché deve trasmettere quello che le immagini a volte non dicono o sottintendono. Anche se poi qui c'è una realtà talmente cruda che Vincenzo ha saputo raccontare sia con la regia che con la fotografia in modo talmente vero,
che come aveva scritto nel pitch deck che mi aveva mandato addirittura, che talvolta la realtà supera addirittura qualsiasi fantasia o qualsiasi storia possiamo inventarci. E questa è stata un po' la trama del lavoro che abbiamo fatto insieme, perché ci siamo dovuti cimentare nel fare cinema senza fare cinema, nel senso senza calcare la mano oppure ad andare ad enfatizzare qualcosa che aveva bisogno di essere raccontato con verità, e quindi trovare la giusta dimensione tra quello che è la narrazione filmica, cinematografica, ma che comunicasse l'urgenza che abbiamo tutti su questo progetto di divulgare ciò che è accaduto, un po' perché non si ripeta e un po' per tenere viva una memoria, per tenere viva un'attenzione su uno spaccato sociale di questo tipo, e quindi è un equilibrio leggero. Comunque, per rispondere finalmente alla tua domanda, ho scritto tantissimo da sceneggiatura, ma soprattutto da dialoghi con Vincenzo. Abbiamo sempre parlato d'arte, cultura, emozioni, e poi abbiamo, diciamo, perfezionato man mano che il film iniziava a prendere la sua forma. Ma lui ti ha dato, perché io so che tu l'hai incrociato, perché è la prima volta che lavori con lui dal punto di vista proprio di lui regista, tu compositore della sua colonna, e l'hai incontrato, l'hai sfiorato come sceneggiatore in Daedalus. Sì, fra l'altro io questa cosa che avesse partecipato, che avesse messo mano alla sceneggiatura di Daedalus, io l'ho scoperto mentre già lavoravamo su 40 secondi. Vedi? Era una cosa che non sapevo, e quindi sì, in realtà c'è stato, poi le strade prima o poi si incrociano. Io per quanto mi riguarda, ma penso anche per quello che Vincenzo, sono sicuro che avremo modo di fare delle altre cose insieme, perché a livello non solo artistico ma anche umano abbiamo trovato una bella affinità, un profondo rispetto l'uno dell'altro, che penso che, per quanto dovremmo darlo per scontato in ambito lavorativo, ma non è scontato, insomma. No, quello no, anzi, certe volte va ben oltre la propria immaginazione. Sì. Senti, ma lui ti ha dato per caso in questo vostro dialogo, in queste vostre chiacchierate, ti ha dato delle referenze musicali o ti ha lasciato piena libertà di scelta tua? Devo dire che mi ha lasciato piena libertà di scelta, nel senso che anzi addirittura mi ha dato per i primi provini che mi ha chiesto, mi ha detto vabbè, se vuoi fare il mio film mandami qualcosa, e nel chiedergli aiuto abbiamo veramente parlato solo di emozioni, abbiamo parlato anche di cose abbastanza intime, profonde, umane, e così siamo andati avanti. Mi ha chiesto visceralità, l'unica volta che mi ha dato una reference gli ho mandato il pezzo, dopo un paio di settimane mi ha detto senti, me ne rifai una versione tu senza, cioè libero, per cui mi ha stimolato tanto sull'essere, usare la mia voce, tanto ha capito che comunque nella mia testa io ho il servizio della scena, delle immagini, della storia prima di tutto. Però sì, mi ha lasciato molto libero, e la reference, adesso nulla togliere ai registi che danno reference, la reference è utile, talvolta serve anche quando c'è meno tempo a entrare nel film. Certo. Io con lui ho iniziato a parlare a febbraio scorso, quindi chiaramente nel cervello di un musicista, un compositore, un artista, l'opera di riferimento automaticamente, senza malizia, ma chiude 1000 porte. Ma non in modo, cioè non è necessariamente una cosa negativa o voluta, però è così. Tu hai una reference e automaticamente orienti la tua visione o le tue idee in quella direzione. Certo. Invece la totale libertà fa una paura incredibile, perché soprattutto quando hai per le mani una storia di questo tipo, fa una paura incredibile, però poi quando riesci a metterci dentro te stesso, è chiaro che è più difficile fare questo lavoro su storie che magari sono più leggere o puntano a aspetti più divertenti, ma quando hai questa cosa ti costringe a guardarti dentro. Comunque dopo i primi pezzi mi ha detto senti, a patto che tu non le prenda come reference ti mando la playlist che avevo in cuffia mentre scrivevo la sceneggiatura. Ok. E quindi me l'ha mandato, e la cosa divertente è stata che a livello di arrangiamento, suoni, impostazione era esattamente quello che già stavamo facendo, quindi quindi non ti ha distratto più no, di tanto. non ci siamo. Allora, io guarda, ho ascoltato la colonna sonora nella sua integralità e devo dire che hai fatto un lavoro incredibile, stando sempre quasi dietro le quinte, ma rendendo l'emozionalità e la tragedia di tutto quello che avverrà, perché si narra delle 24 ore prima dell'accaduto poi tragico, dell'avvenimento, che ben sappiamo, e tu sei stato molto sempre trattenuto, ma con una chiara e forte presenza emotiva, che devo dire dà
ancora più tragicità e ancora più drammaticità a tutti i momenti del film. E ti dico che ho trovato, e poi ti lascio ovviamente sfogare dal punto di vista proprio della tua realizzazione appieno sulla colonna sonora, ho notato che quasi, non lo so se volontariamente o involontariamente, c'è questa sorta di melodia che prosegue, che ha una sua possenza incredibile, ma un suo sviluppo, e poi va ancora più a svilupparsi durante l'arco di tutta la narrazione filmica, che è quasi una melodia, io l'ho chiamata un po' nello stile klezmer, quello là ebraico, che è, per eccellenza è una melodia molto allegra perché dà gioia, invece tu l'hai modulata in maniera che fosse quasi una marcia funerea. L'analogia con questo non l'avevo colta, quindi se c'è stato, perché è involontaria. Comunque, sì, è stata involontaria. Partendo dal presupposto che credo che la miglior colonna sonora per un film sia quella che catalizza le emozioni o comunque supporta una narrazione breve, anche di concetti, storie lunghe, dando l'attaccamento del pubblico che normalmente in 2 ore non hai a una persona, un personaggio. Poi da questo punto di vista, vista la storia, che è una storia anche nota al pubblico, è già diverso. Però la buona colonna sonora è quella che non si sente, per così dire. Diceva anche Morricone, ovviamente. Sì, citazione involontaria, però è la verità. Nel senso che è la colonna sonora che si sente, e se si sente è positiva, non è mai invadente. Bravo. Allo stesso tempo, credo sia il film dove sono riuscito, dove mi è stato soprattutto permesso da Vincenzo di essere estremamente tematico. Sì, infatti. Per cui paradossalmente sicuramente ha soprattutto a livello di strumentazione molto elementare, c'è poca preproduzione sintetica, digitale, eccetera, e al cuore c'è l'orchestra e poi i solisti, quindi violoncello, pianoforte, violino. Che li citerei poi tutti. Che li citeremo tutti, vabbè, li cito a sto punto. Al Cita. pianoforte Gilda Buttà, al violoncello Luca Pincini e Unice Cangianiello al violino solista. Quindi, e l'orchestra diretta da Emanuele Bossi. Quindi con una buona fetta di ex musicisti del maestro Morricone. E si sentono tutti. Serviva, abbiamo chiesto a Fernando Alba, il produttore della colonna sonora, di concedere tempo e budget alla registrazione dell'orchestra, perché abbiamo fatto 2 turni, 1 ora interi, perché volevo che trovassimo non tanto solo il suono ma il cuore di questa cosa. Dunque, per tornare allo stile, l'idea era quella, un po' in controtendenza con quello che talvolta serve fare, di non andare a calcare e far risuonare le emozioni, soprattutto nei momenti più drammatici, perché avevamo bisogno che comunque ci sia un contatto con il pubblico, col fatto che questa è una storia vera, sì. Cioè che quello che vedo ne è accaduto. E quindi qui la funzione della musica, poi non so se Vincenzo condivide questa mia visione, però la descrivo come ultraterrena, sopra le parti, sì. Quasi una figura di narratore, perché poi abbiamo un mondo di colonna sonora, di repertori, di canzoni, eccetera, che sono crude, violente, dure, violente musicalmente, non come tematiche, però che sono quelle trap, rap, da discoteca, molto, molto aggressiva, della realtà di questi gruppi di amici, che era la musica che ascoltavano loro, e che è parte integrante anche dell'atteggiamento in scena. Invece la nostra colonna sonora, lo score, d'accordo con Vincenzo, strizza l'occhio alla musica classica, quindi ha veramente una forte contrapposizione. E tu parlavamo in precedenza del fatto che la prima nota di regia di Vincenzo del primo brano che ho scritto è "raccontami l'inevitabilità della vita", cioè il fatto che capitino quelle cose, non ti spieghi perché, anche le tragedie. Poi lui mi ha invitato a usare un po' anche di esperienza personale in questo, ma con grande delicatezza, ma mi ha chiesto di andarci in profondità. E quindi la musica secondo me fa questo, e io adesso in questi giorni, iniziando a parlarne con altri, ho iniziato a usare il termine fato, no? Sì. Ma è una cosa nuova, perché poi il film si matura anche, cioè tante volte quando esci e lo guardi in prospettiva da fuori, una volta che hai concluso, capisci delle cose nuove anche di quello che hai fatto. Ed è un po' la voce del fato. Abbiamo scelto con Vincenzo di dare ai brani i titoli di tragedie greche, e piano piano questa idea nella mia testa è maturata, cioè come se lo score qui fosse il destino, fossero gli dei
che guardano le sofferenze e secondo me lascia molto intatta la veridicità della storia, pur fornendo una musica che se del cinema serve. Sì, sì, se sto dicendo follia. No, però... ma a parte che ti dico, è il mio sentimento avendolo attuale. ascoltato, avendo visto alcune sequenze, infatti invito ad andare a vedere il film, perché è un film che si deve vedere e che assolutamente da non perdere, perché è un film fortissimo, una storia che poi è raccontata molto con delicatezza, senza prendere le parti, anzi rimanendo quasi proprio in secondo piano dal punto di vista registico. Questo secondo me, io a Vincenzo sono andato a vedere la chiusura del DCP, che vabbè, per chi non lo sa è insomma mettere il punto al mix del film con tutto quello che compete anche le immagini, color correction, e gli ho detto a cuore aperto: hai fatto un capolavoro, perché racconta la realtà in modo reale, fedelmente alla realtà, ma senza crogiolarsi in alcune cose che potrebbero essere, che strizzerebbero l'occhio al pubblico, ma di altri generi, non di storie vere, per cui la violenza non è mai in camera, a parte chiaramente la tragica il momento proprio fine tragico di Willy, ma si sa che c'è violenza in quel contesto, ma non ne approfitta mai, non la mette mai in scena, e tutta questa cosa permette un racconto incontaminato degli aspetti psicoemotivi dei personaggi, senza senza usare quella che per i comici è la parolaccia, no? Sì, infatti. Cioè ci sono un grande inseguimento d'auto, una rissa fuori contesto, dove non serve, chiaramente crea hype nel film, crea energia, movimento, e anche con la musica abbiamo cercato di stare attenti a questa cosa, cioè di non girare mai il coltello, per cura e attenzione nei confronti della delicatezza del tema e della storia. E che poi il fulcro della storia, l'inevitabilità della vita e il coraggio di Willy, che Willy di fatto non è protagonista della sua storia, no, perché gli eventi che hanno portato a quello che gli è accaduto non sono direttamente collegati a lui, però è il coraggio di fare un passo avanti, il coraggio di dire fermatevi, e l'inevitabilità, cioè lui era in tutt'altro posto a fare tutt'altro e si è trovato in questa situazione, quindi il fatto lì. Quindi Vincenzo secondo me ha centrato in modo eccezionale una regia delicata, quasi documentaristica dei fatti, ma che va a fondo nel cuore. Non lo so, ha fatto una cosa particolare che però, non solo perché ho lavorato al film, ma veramente, veramente elegante, veramente, secondo me, giusta quando si va a raccontare questa cosa. No, guarda, condivido totalmente tutto, perché effettivamente... E tu sei riuscito musicalmente a raccontare anche altro, a raccontare ancora di più gli aspetti delicati dei personaggi, degli avvenimenti, di tutti quei personaggi che ruotano intorno alla figura di quelli che poi aggrediranno, e aggredirà in particolare Willy. Quindi devo dire che poi sono questi due elementi tematici che quasi uno è la costola dell'altro, e mi è piaciuto molto. Poi c'è quel pezzo bellissimo che hai lasciato Gilda buttare, che diciamo a sfogarsi. Vabbè, quello è una bonus track nel film, e non compare il solo piano, però rende ancora più incisivo l'elemento tematico. Anche perché Gilda ha la capacità di far cantare il pianoforte quasi come se fosse una voce, che in realtà è uno strumento percussivo, e sono lontanissimi. Però infatti, quando io ho scritto la versione solo pianoforte di questo tema, gliel'ho portato in registrazione, l'abbiamo tenuto per ultimo, e gli ho detto: Gilda, facciamone una versione con il click, perché metti caso che poi il regista lo vuole usare, lo monta il mio provino, e poi dopo... Però ho detto: me la fai una volta, poi per favore Gilda, ti prego, guarda la parte e suona. E così ha fatto, ed è Gilda Buttà, quindi è toccante ogni immaginazione. C'è bisogno di sì. dirle altro, ma la stessa cosa poi è accaduta oggi, ma accade sempre anche con Luca, sì, perché io poi vabbè, Gilda mi ha fatto sorridere perché eravamo alla Sonic, quindi sta riaprendo adesso lo storico studio di Roma, la Sonic. A me piace con i solisti, non perché non mi piacerebbe con l'orchestra stare in sala con loro, ma ho bisogno di essere un po' più distaccato, perché ci sono molti più strumenti che suonano e ci vuole molta più attenzione ad accorgersi che non vada storto nulla, e quindi con l'orchestra preferisco stare di qua.
con i solisti a me piace stare seduto a fianco a loro, sperando di non dargli fastidio, detto che non si sentano. E Gilda mi ha detto grazie, perché di solito sono sempre qui dentro da sola, da questa parte da sola, gli altri parlano di là, io non sento nulla, e le ha fatto piacere. Però anche con Luca c'è questa cosa, cioè io sono lì con loro ma difficilmente devo dire qualcosa, perché hanno la grandissima capacità, oltre che tecnica, professionale, ma di cuore. Sì, sono passionali quando suonano. Però anche loro, nonostante siano due musicisti con un tocco, un tratto riconoscibilissimo e una personalità riconoscibilissima, però suonano quello che vedono, cioè suonano per quella musica, per quel contesto e per quella persona che l'ha scritta. Quindi nonostante potrebbero dire io vengo col mio stile, se ti piace è quello lì, invece no, anche Luca ogni volta che ha davanti una parte c'è il suo suono, che è fantastico, ma c'è la dedizione e l'intelligenza artistica e musicale di non avere il film davanti, ma di capire qual è il messaggio che c'è nella musica. Quindi quando si lavora così, cioè io ho meriti fino a un certo punto, perché diciamo che quando hai musicisti con questo cuore e questo talento potresti dargli veramente Fra Martino, e diventerebbe la cosa più emozionante male, la vita di male. No, vabbè, ma comprendo bene, e si sente soprattutto proprio dall'ascolto, questa cosa arriva tantissimo. E nel film, Massimo, perché tu ancora il film il film non l'ho visto, devo vedere, infatti ho visto spizzichi e bocconi. La musica funzionava coi provini, e ok, però ti tirano veramente, ti prendono, di solito il pubblico qualcuno cerca di prenderlo per mano, qui ti prendono per il cuore. Vedi. E quindi, insomma, che è quella cosa che preferisco di più. A volte serve, perché io devo difendere anche il nostro lavoro, il lavoro delle regie. No. A volte serve prendere il pubblico per mano, perché noi abbiamo, ripeto, l'urgenza in 90 minuti. Questo è un film drammatico, abbiamo uno spazio leggermente più ampio, ma in 90 minuti far affezionare alla storia del personaggio ogni tanto bisogna calcare, dai, non far perdere. Bisogna prendere un po' per mano, perché abbiamo un compito, dire guarda che tu devi conoscere questo personaggio. Come fai a raccontare una persona, o magari più persone, nell'arco di quello che può essere un giorno, come settimane o anni, in un'ora e mezza, senza aiutarci un pochino? No, ma questo poi è il fondamento, secondo me, il mio modesto parere, della musica per immagini. Deve essere subito raccogliere. Siamo un personaggio e siamo un narratore. Senti, io ti farei le classiche 2 ultime domande nostre, a parte che noi siamo collegati con Soundtrack City alla radio, quindi poi c'è anche chi non vede ma poi dopo ascolta, quindi ti farò una domanda specifica in tal senso, ma ci tenevo a farti conoscere ancora di più ai nostri spettatori o web spettatori con intanto so che ci sono dei progetti tuoi futuri di cui puoi parlarne? Uscirà Leopardi e Co. Esatto, di Leopardi possiamo parlare, nel senso che è un progetto chiuso da un po' di tempo, che aspettava di incontrare il pubblico nel modo giusto. Uscirà a dicembre. Bene. E sono contento che arrivi in sala, perché comunque è un progetto, sia una commedia romantica e divertente, però è un esperimento secondo me bello di incontro con Whoopi Goldberg e Jeremy Irvine, quindi 2 attori americani, ma anche l'impatto dello stereotipo americano con quasi l'impatto dello stereotipo italiano, vissuto però attraverso poi la grandissima cultura che si respira nell'opera e nei territori di Leopardi. Quindi è un film molto interessante. E poi ha scritto una colonna sonora che, devo dire, a livello di quelle dei classici temoni delle commedie all British, molto mi è piaciuta tantissimo. Ti ringrazio. No, io ci provo a scrivere i temi, perché a me piace scrivere i temi. Meno male, grazie al cielo. Poi il cinema a livello globale si sta evolvendo spesso in un'altra direzione. Però io dico sempre, quando i registi dicono però caspita il tema esposto, io vorrei una cosa più di cui, è facile, tanto il tema io te lo scrivo, poi se non serve lo spegniamo. Infatti. Abbiamo questa facoltà, quindi poi tante volte nel film, per esigenze che del film, o magari per l'incontro col mondo degli effetti sonori, un po' di cosine le spegniamo, poi quando pubblichiamo la colonna sonora ci lasciamo andare. Le riaccendiamo tutte. Tutto acceso. Sì, bene, tutto bene. acceso. Senti, invece ti volevo chiedere, prima della domanda fatidica, ma tu come sei arrivato alla colonna sonora? Cioè, come sei arrivato a questo? Perché tu hai una carriera ben avviata in altri, cioè sempre nell'ambito musicale, ma come sei arrivato a scrivere musica per immagine?
Ma è una vocazione tardiva, nel senso che anche Vincenzo mi ha messo un po' in difficoltà qualche tempo fa, perché mi ha detto: qual è stato da bambino quel film che ti ha fatto capire che tu avresti voluto scrivere colonne sonore? E io gli ho detto: da bambino no. Da bambino c'era già la musica, e la musica è arrivata perché io da bambino cantavo in continuazione per gioia e dolore dei miei genitori, perché ero sempre cantavo. Poi a 7 anni ho preso in mano la chitarra classica e ho fatto diversi anni di lezione, però è un'età dove già ho capito che non ero fatto per essere un buon esecutore, strumentista. Sì. E quindi poi ho continuato a dominare il canto e ho incontrato il mondo del musical, che in realtà è stato tutto propedeutico a questo, e ho capito perché ho fatto la strada che ho fatto, perché lì mettevo insieme la voglia di cantare con la storia da raccontare. Giusto. Ed ero un personaggio. Poi crescendo iniziava a mancarmi qualcosa, perché ok, potevo esprimermi, potevo raccontare una storia, però non era musica mia. Ed è stato però il nodo più difficile, perché io fino ai 18-19 anni, anche 20, io non sapevo scrivere musica mia. Quindi poi c'era tutta la parte tecnica che mi ha sempre appassionato, di arrangiamento, di registrazione, mix, che facevo per gli altri, ma siccome poi nella normalità, no, la musica che uno scrive sono le canzoni. Uh-huh. E io quando scrivo canzoni, perlomeno adesso sto imparando, però mi interviene la testa da cantante, e la testa da cantante o sei Sting o nasci cantautore oppure se sei un esecutore proprio nell'anima, quando poi provi a scrivere per te stesso è un disastro. Quindi non ero mai contento e facevo le cose solo per gli altri, e a un certo punto ho realizzato che esisteva il modo per scrivere musica mia, non farlo con la testa da cantante e raccontare una storia. E quindi ho iniziato a guardare video, informarmi, perché poi lo studio della musica, pur non avendo fatto il conservatorio, è sempre andato. Cioè io leggevo libri di orchestrazione a 16 anni, capendone la metà, ma iniziando a digerire. Quindi ho iniziato a informarmi, guarda, ma com'è sto lavoro? Ma come funziona? E quindi mi sono messo, come sempre da solo, a prendermi scene di film, a togliergli la musica, a giocare. Importante. Ed è arrivata poi la telefonata di Andrea Sgaravatti, di Brandon Boss, che mi disse: sai Ale, perché l'avevo conosciuto, ero andato da lui, e gli dissi: senti, ma io ho fatto queste cose, che dici, posso farla la musica per qualche progetto? Perché ho scritto delle cose sulle immagini, e a lui erano piaciute. Mi ha chiamato, mi ha detto, sapendo anche un po' la mia vita privata com'è, che prima poi lavorativamente per un periodo è stata dedicata al lavoro con ragazzi e ragazze con disabilità, perché sono lavorato in scienze dell'educazione e della formazione. Mi ha detto: dobbiamo fare questa serie animata che racconta la SMA, okay. Ed è tratta da un libro che interpreta in storie per l'età giovane, per i bambini, quello che è la vita con la malattia, o comunque quali sono le difficoltà. Ed è veramente un piccolo progetto fatto da grandi persone. Non parlo di me, ma parlo di chi ci si è messo a disposizione, parlo anche delle grandi figure, perché tutti i personaggi sono doppiati c'è Luca Ward, Trio Medusa, c'è tante persone a disposizione di questo progetto, e lì ho fatto concretamente per la prima volta qualcosa che poi è andato al mondo. E poi c'è stata una bella botta di fortuna, o di caso, chiamiamolo come vogliamo, perché mentre finivo questo progetto mi chiama Roberto Proia di Eagle Pictures e mi dice: senti, tu facevi musical, io devo girare un film che ho scritto anche come sceneggiatore, dove abbiamo dei ragazzi giovani, un po' un dance movie alla Saranno Famosi, dove questi però vogliamo che il regista è Cosimo Alematti, quindi è il regista oltretutto di videoclip in Italia, vogliamo che questi ragazzi cantino in presa diretta. Vieni a fare il vocal coach e li addestri, come piace dire a me, non è Roberto Proia. Lanciamoci. E mi sono fatto questi 3 mesi da pendolare a Roma, quindi stando la settimana e tornando al weekend, però a quel punto ho detto: vabbè, siamo qui, siamo in ballo, balliamo. Tanto avevo già giù tutta l'attrezzatura, tastiere, computer per lavorare con i ragazzi, e in questo film Cosimo ha voluto mettere un sacco di canzoni della musica italiana, quindi Bertè, Dalla, Backstage Dietro le quinte. È stata anche la mia prima intervista. È vero, l'ho conosciuto. Solo che io a quel punto ho detto: senti Cosimo, ma non è che, visto che devo fargli io imparare le canzoni, posso cimentarmi, perché lui voleva dei riarrangiamenti molto inediti, cioè non voleva semplicemente rifare la base o l'arrangiamento, lo strumentale degli originali.
dispiace se mi cimento, ti faccio sentire qualcosa e le riarrangio io. Poi l'arrangiamento ero già più sicuro di me perché lo facevo da una vita. Infatti. E mi ha detto va bene, le senti i ragazzi che ci cantano sopra, pazzesco, ok, perfetto. A una certa mi dice, senti, ma fammi anche la colonna sonora originale del film. Un pazzo Cosimo, io l'ho adorato perché si è lanciato su di me credendoci, e alla fine abbiamo fatto questo lavoro insieme. Cioè la fortuna esiste sempre, perché io penso che il treno che arriva al momento giusto ci sia sempre, e poi vabbè, senza fare falsa modestia, con tanto lavoro e Vabbè, certo, no, anche se sei sempre professionista tanta esistenza e lo prendi quel treno, va tanta bene. caparbietà, perché poi tra il primo film e il secondo è passato un anno, e quindi tu che fai? Tu cosa sei in quel momento? Tu sei un compositore, stringi i denti, oppure è stato un caso e abbandono? Cioè, quindi insomma sono cose che penso che tanti conoscano, Tutto chi fa questo mestiere, normali della vita per certi versi, perché però adesso sta andando, direi, molto bene. Quante ne hai fatte le colonne sonore? Guarda, con il progetto su cui sto iniziando a lavorare adesso dovrebbe essere la 10ª. Okay. Quindi non so se il 10º è 40 secondi o è il 9º, perché poi ho fatto anche dei progetti solo da orchestratore, quindi ogni tanto mi perdo, però sì, siamo intorno ai 10. Bene. stiamo entrando in doppio. Allora poi festeggiamo i 20, facciamo l'anniversario quando tu a intervistare di nuovo. Io ogni giorno che mi sveglio e posso fare questo mestiere sono grato. Sono grato a chi mi permette di farlo, sono grato anche ai sacrifici fatti da me, dalla mia famiglia, da mia moglie, anche perché comunque non è sempre scontato, però è una fortuna. Per chi volesse fare questo mestiere, sappiate che non è rose e fiori, nel senso che scrivere musica a seconda del film varia tra l'essere il 50% e, se ti va proprio bene, il 70% del lavoro. C'è tanto altro lavoro, c'è tanto saper stare e lavorare con le persone, lavoro di squadra, e soprattutto non avendo produzioni hollywoodiane dove tu hai un assistente per ogni piccolo aspetto del mestiere, c'è bisogno di tanta competenza variegata e tecnica anche, tecnica informatica, tecnica dei software per potersi sgamare, però essendo sempre stato un nerd senza amici diciamo, no, senza amici no, ma nerd sempre sì. Quello anch'io, sempre nerd. Senti, allora l'ultima domanda, quella che mette in crisi. Chi? Me o te? No, te, io la so, io te la faccio. No, ci sono certi momenti che ovviamente, siccome montandole le puntate, per fortuna possiamo togliere quei momenti alla Celentano. Sono vagamente prolisso. Ma meno male. Alla Celentano, in cui quella pausa è infinita. Allora, qual è per te la canzone originale, scritta appositamente o per una serie TV o per un film, ancora meglio, che ti è rimasta particolarmente impressa e dici, ok, mi ha colpito, però deve essere originale, non preesistente, adattata al film come hai fatto tu con Backstage? No, una canzone originale. Potrebbe essere anche una canzone tua, ti vuoi auto... Ma canzone? Canzone, quindi, quella proprio con le liriche e tutto. Perché dirò una cosa banalissima, super scontata, però siccome a me piace tanto l'emozione, e pur essendo un cantante sono uno che la prima volta che ascolto una canzone non sente le parole, io ti dico una canzone che è cantata ma le parole sono inventate, e ti dico Now We Are Free, della Gerhard con Hans Zimmer. Bene, dal Gladiatore. Ed è una scelta molto scontata, perché è famosissima, eccetera. E guarda, combattevo con Howard Shore sul finale della Compagnia dell'Anello. Il pezzo, quello di Enya, che però non è di Howard Shore, è scritta da Enya. Non mi ricordo. Sì, no, però perché ho scelto questa? Perché per me è sempre sulle emozioni, e visto che in un film le parole non sono parole, perché è una lingua non lingua, sì, però la capacità, l'uplift emotivo che ti dà, e soprattutto la funzione della voce femminile in un film potentemente e dolorosamente maschile, sì, e dove il protagonista perde la moglie, perde la famiglia, Gerhard, adesso non voglio offenderla, sì, Lisa Gerhard dà tutta la femminilità che può servire al mondo con quella delicatezza, e quindi ti dico questo brano sperando che benissimo, non mi lancino i pomodori, perché sono stato banale, però no, guarda, abbiamo avuto tutti una sequela, infatti poi gli abbiamo detto di no, di quelli che dicevano o Over the Rainbow dal Mago di Oz o Moon River da Colazione da Tiffany, quindi va benissimo. Anzi, sei il primo, mi sa, che ha detto Now We Are Free sì, non lo so, io sono
mi piace cercare la raffinatezza in quello che scrivo, però nel godere da spettatore non ho bisogno di andarmi a cercare le cose iper, cioè le cose belle d'impatto che arrivano al cuore, anche se sono il blockbuster hollywoodiano, io me le godo e spesso mi piacciono abbondantemente. Anzi, allora ringrazio Alessandro Bencini perché è stato veramente un piacere parlare con te. Vi invitiamo a vedere 40 secondi al cinema, non perdetelo, e ascoltare la musica in tutte le piattaforme streaming della colonna sonora di 40 secondi, per l'appunto. Grazie Alessandro. Grazie a te Massimo, e se posso, vai, aggiungi. Andate a vedere 40 secondi non è in questo caso, perlomeno per me, un invito di marketing, No, ma è un invito veramente per chi va a vederlo, perché può far vivere e sentire tanto chi va a vederlo. Quindi non è andate a vederlo perché lo dobbiamo vendere, no, per me andate a vederlo perché vi può lasciare qualcosa. mi trasmette qualcosa. Scusa, ma siccome giustamente noi facciamo anche il nostro mestiere di venditori, come è giusto che sia, però in questo caso secondo me cade a fagiolo. Grazie. Ciao. Ciao.